musica alessandra alessandra non fuggire al tuo destino alessandra alessandra esci il tuo marito è imbarazzante cioè io non so che sia una robia da poche ore ma non ti ho insegnato un cazzo scusami cosa c'è di diverso tra questo i tanga per i toni che indossi tutte le volte che vai al mare esci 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 vieni tu in piscina musica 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 musica